che la giocatrice di basket americana riappare davanti all'ospedale di Ciudad. Ho detto statunitense, nordamericana, riappare davanti a un ospedale di Ciudad Juárez senza un rene. Y entonces el enigma policíaco cobra mucha más fuerza. ¿Qué está pasando aquí? ¿Y cómo se conecta con el agente de la CIA, el último de Saigón? ¿Y qué tiene que ver con Leonardo? Entonces dije, bueno, ¿qué tiene que ver con Leonardo? Vámonos a la historia de cuándo fueron descubiertos los códices que fundamentan la existencia de la bicicleta. E quindi tutto questo intreccio, diciamo l'intreccio poliziesco prende sempre più forza in tutte queste storie, e c'è il problema dei codici leonardeschi. Dico, allora andiamo a vedere quando nasce questa cosa della bicicletta nei codici leonardeschi. Porque ahí también hay una novela policíaca muy bonita, cómo desaparecen al ser ordenados mal en una biblioteca en Madrid los códices. Perché anche lì c'è un altro, diciamo, enigma poliziesca, cioè come spariscono questi codici o questo codice quando vengono ordinati nella Biblioteca Centrale di Madrid. Y entonces decidí darle al personaje un abuelo anarquista que vive en Barcelona en los años 20. E quindi in questo momento ho deciso di dare al personaggio principale un nonno anarchico che vive negli anni 20 da Barcellona. Y entonces ya tenía otra historia más. Y la pregunta era, ¿cómo coño conecto todas estas historias? E quindi c'era un'altra storia, e quindi dico, e la domanda era sempre, ora come le metto tutte insieme? Porque de alguna manera yo mismo como escritor y los lectores estaban esperando que se diera un toque de varita mágica que permitiera que las historias estuvieran interconectadas y que se justificaran su presencia come materiales no aislados. E quindi anch'io come lettore stavo aspettando come un colpo di bacchetta magica che tenesse tutte insieme queste storie e che non fossero più dei materiali come isolati. Por lo tanto fue un libro que tuve que escribir de principio a fin y luego de fin a principio, escribirlo de atrás para adelante para darle coherencia. E quindi è stato un libro che ho scritto dall'inizio alla fine e poi dalla fine verso l'inizio, quindi da indietro verso avanti, per cercare di darle una coerenza. Y además en el camino metí nuevas historias y nuevos personajes secundarios. Por ejemplo, un cubano que quita minas, el famoso Ambarajá, que me gustaba mucho y no decía, bueno, ¿y este por qué no lo voy a meter? Sí, va para adentro. E quindi mentre stavo facendo questa cosa qua ho aggiunto altri personaggi, per esempio un militare cubano che si occupava di sminare, di togliere mine. Y fue muy divertido. Porque además para mí como escritor abrió todo un camino que se reprodujo en Cuatro Manos, en Sombra de la Sombra, en Retornamos como Sombras, en otras 4 o 5 novelas, que me permitía la teoría de una novela che è come un rio. È stato molto divertente, che inoltre mi ha dato la possibilità come scrittore, no, di utilizzare una tecnica che ho utilizzato anche in altri romanzi come A Quattro Mani, Sombra della Sombra, Torniamo come insomma, di teorizzare una specie di romanzo che fosse come un grande fiume. Un río no es una corriente de agua continua y permanente, un río es una serie de afluentes que van construyendo el río. Un fiume non è una corrente continua, ma sono una serie di affluenti che entrano in questo fiume per creare una corrente continua. Y algunos se pierden, se secan en el camino, desaparecen, se vuelven nada, pero otros constituyen el gran torrente de la historia. Alcuni di questi affluenti non arrivano dal fiume, si perdono, si seccano, però altri entrano nel fiume principale e diventano il grande fiume della storia. El gran riesgo era perder al lector más lineal. Il rischio maggiore era di perdere il lettore, diciamo, più lineare, quello che aveva bisogno di una storia più semplice anche. Y bueno, era el riesgo. Y hay que jugársela. Si la literatura no es riesgo, no sé qué será. Será un juego de salón, ¿no? Será carpetas rojas, festivales. Pase usted, doctor, buenos días, ¿cómo está?
entrevistas en la prensa. Eso es mierda. Lo que importa es el libro y los lectores y este duelo continuo libro-lector. Perdón. Era un rischio, però era un rischio che uno deve assolutamente correre, perché sennò la letteratura non è più nulla, è solo stand, fiere, interviste, passi lei, dottore, ingegnere, tutto. Ma la letteratura è un rischio, e questo rischio bisogna prenderselo. Scusa. È anche un duello continuo con il lettore, una specie di una cosa fisica anche. Quando leo una novela che mi gusta mucho, spero dell'autore che mi desconcierti. Quando leggo un romanzo che mi piace molto, spero che l'autore mi sconcerti. Non sopporto ya más la letteratura previsible. Non sopporto la letteratura prevedibile. Esas novelas que en la página 60 sabes cómo van a terminar, ya las boto a la mierda. Questi romanzi dove a pagina 60 so già come va a finire e li butto nel cestino. Hay esta necesidad de duelo continuo, de a ver quién gana, a ver si me ganas, y tiene que ganar el escritor, no puedes dejar que el lector gane. No, io ho bisogno di questo confronto continuo, di questo duello. Vediamo chi vince in questo romanzo. Il lettore e lo scrittore deve provare sempre a vincere. Y hay otro problema, la literatura policíaca es una literatura con una curva de caída muy violenta. E c'è un altro problema, che la letteratura poliziesca ha un punto di inflessione come molto violento. El enigma, el desarrollo del enigma, y la explicación del enigma. Es una literatura con caída. Y yo quería que el enigma, la explicación del enigma y el caos, la salida, tenía que salir arriba, tiene que ser wagneriana la literatura policíaca. Sí, no puede ser complaciente. Chopin está bien, pero no, Tchaikovsky con los cañones. La letteratura poliziesca ha un problema, perché c'è il mistero iniziale, lo svolgimento di questa trama, e poi la soluzione scende. Mentre io invece volevo un mistero iniziale, un altro mistero, qualcosa che complicava, e poi un'uscita verso l'alto, un qualcosa che fosse un romanzo poliziesco però di stampo wagneriano. Chopin lasciamolo perdere, che fosse come Tchaikovsky con i cannoni, così. Y si quieren saber cómo se reunieron todas estas historias en una sola, van a tener que hacer dos cosas. E se volete sapere come tutte queste storie si sono, diciamo, riunite insieme, dovete fare due cose. La primera es comprarla y leerla. La prima cosa è comprare e leggere il libro. La segunda es comprársela a un hijo que tengan inteligente, que él la lea y se las explique. O la seconda cosa è comprarla per un figlio intelligente che avete, gliela fate leggere e forse magari lui ve la può spiegare. Hasta ahí. Abrimos luego, preguntamos todos, nos preguntamos a nosotros mismos. Io ho una domanda che volevo fare a Paco da editore da parecchi mesi, parecchi anni, parecchi giorni. Lui ha un'ossessione che non vi ha raccontato, ve la svelo io. Lui è ossessionato. C'è qualche bulgaro in sala? Non c'è nessun bulgaro? Ecco, lui ha un'ossessione con i bulgari. In tutti i romanzi c'è un bulgaro, appare sempre un bulgaro e fanno sempre delle cose stranissime. Ci spieghi perché questa ossessione con i bulgari? Cuando uso a los búlgaros porque para un mexicano los búlgaros son exóticos. Para un búlgaro los mexicanos somos exóticos, ¿no? Entonces utilizo a los búlgaros porque cuando la novela no sé para dónde va, meto un búlgaro. Allora, diciamo, i bulgari per me sono esotici, suppongo che per un bulgaro anche i messicani sono molto esotici. Io utilizzo sempre i bulgari perché quando sto là e il romanzo non so più dove deve andare, io ci metto un bulgaro dentro. Y entonces tengo que explicar qué está haciendo el búlgaro ahí, ¿no?
lo cual me obliga a empujar la novela para encontrar una respuesta alla extraña presenza del bulgaro. E quindi io devo spiegare cosa ci fa il bulgaro a questo punto, e quindi devo spiegare la strana presenza di questo bulgaro lì, che cosa fa, e questo porta avanti un po' il romanzo. Sí, pero luego mis amigos búlgaros dijeron, ya párale con los búlgaros, detente con los búlgaros. I miei amici bulgari mi hanno detto: senti, falla finita, però ci metti sempre un bulgaro dentro, fermati, basta. Y en las últimas novelas de esta serie de novelas introduje un enano che sale de un baúl tocando las maracas. E diciamo negli ultimi romanzi di questa serie ho tolto il bulgaro, ma ci ho messo un nano che esce da un baule e suona le maracas. Eso era todavía más divertido, porque ¿cómo explicas? ¿De dónde salió el enano? ¿Qué hace ahí en medio del cuarto un baúl? ¿Quién es el enano y por qué está cantando? Oh, mamá Inés, qué bien te ves, ¿no? Se llamaba la teoría del enano tocando las maracas para violentar la trama y obligarte a reexplicar, complejizar la storia. E questo era ancora più divertente, perché tu a un certo punto devi spiegare perché in mezzo a una stanza c'è un baule, perché da questo baule esce un nano, perché è un nano, perché inizia a cantare questo nano una canzone che non canterò. E quindi questo mi obbligava a portare avanti la trama, come a violentare questa trama che stava lì un po' ferma con il nano che suonava. È la famosa teoria del nano che suona le maracas. Grazie, ora ce n'è un'altra, quindi vabbè. Passo la parola alla professoressa o qualcuno di voi. Dunque, a me è sempre incuriosito questo incrocio tra giornalismo e scrittura. Anche qui c'è un giornalista che è un giornalista straordinario, nell'intreccio dedicato a Barcellona, e credo che anche nella tua scrittura ci sia questo intreccio. Puoi... Yo crecí en una familia que piensa que el periodismo es una de las bellas artes. Io sono cresciuto in una famiglia che ha sempre visto il giornalismo come una delle belle arti, come un'arte. Mi padre lo definía como: esta es una de las bellas artes practicada por el mayor número posible de canallas. Mio padre diceva che il giornalismo era una delle arti che era praticata dal numero più grande di canaglie. Y siempre he tenido una relación literaria con el periodismo muy potente. Me parece que la batalla por contar historias es transgenerica. Ho sempre avuto una relazione letteraria molto forte con il giornalismo, e credo che questa battaglia per raccontare storia passa tutti i generi. Historia narrativa, crónica, reportaje, novela, ficción, no ficción, son maneras de contar. Quindi storia narrativa, reportage, narrativa, romanzi, narrativa storica, non fiction, questi sono solo modi per raccontare qualcosa. Y entonces generalmente los héroes de mis novelas, bueno, no todos, pero muchos de ellos son periodistas. E normalmente gli eroi dei miei romanzi, non tutti, ma parecchi, sono dei giornalisti. Entonces no solo desde el punto de vista del personaje, el buscador de la verdad, sino también las posibilidades que te da usar técnicas periodísticas en la narrativa. Quindi non solo dal punto di vista del personaggio, del protagonista, di colui che cerca la verità, ma anche ciò che utilizzare le tecniche giornalistiche ti dà nella narrativa. Prendo subito. Yo volevo dire due cose, quiero decir dos cosas. La primera, bueno, pues no tengo palabras para describir lo que siento cuando veo el maestro aquí. La segunda, no, son tres. La segunda, la cuestión, el cotidiano, ¿no? El todos los días, de dónde te nace esta cosa, la questione del quotidiano, del perché, da dove ti viene fuori tutta questa cosa, no? Perché non capita, abito a Venezia, sono nato a Città del Messico, sono due poli diversi ma sono molto collegati da un certo punto di vista, e questo chiedo a te. La terza, la memoria
la vedo molto presente nei libri di storia, no? Però tante volte quando uno va a studiare la storia la memoria sembra dimenticarla. Sono 4. Perché in questo momento mi viene la questione dei giornalisti, no?